Today I'm with Chiara, she's Italian, student and worker. You do so many things. Quali sono i dolori che senti? Allora, spesso la mattina mi sveglio già con dei dolori al collo, Sì. anche muscolari, non so se dovuti, suppongo, appunto all'ernia. E in più spesso e volentieri durante la giornata dei dolori lungo la colonna, Ok. sia diciamo tra le scapole, Sì. sia però nella parte bassa. Quindi senti più la parte cervicale, quindi is a neck pain, most on the area of the trapezius muscle and between the shoulder blades. Più un lato che l'altro o è uguale? Allora no, è sempre il problema sulla sinistra. Oh, so she feels more pain on this, is much more painful on the left side. E questo dolore sulla sinistra Mhm. lo trovo anche, diciamo, non so la zona precisa. Ok, sì, zona lombare, La passa. zona lombare, quando cammino, Sì. non tanto quando appoggio il piede, quando mi alzo. Ah, Quando c'è sempre la gamba sinistra. sempre la gamba sinistra. Okay, so this pain is linked with the lumbar area because she feels pain on the upper back, then going downward and along the leg, so it's a kind of sciatic pain too, starting from the lower back. It's something that she feels, and when she used to step, something is going to hurt her. So it's interesting. We got here some examinations. That's an MRI. So it's a lateral view. And it ought to be a curve like this one. Dovreste avere una curva che sarebbe questa, quindi una lordosi. Questa sarebbe la curva che dovrebbe avere. In that case, she's going to get a straight line and then it's becoming an inverted curve. So we are going to change the curve. Tu stai facendo addirittura un cambio, non solo perdendo la curva e diventando dritta, ma addirittura cambiando al contrario. Se cambia al contrario, logicamente quello che c'è in mezzo viene sparato fuori. E quella che tu vedi qua, questo bozzettone qua grosso, è l'ernia che tu hai, che non è tanto piccola in realtà. E when she got this kind of fulcrum, so in the middle, right here in the middle of the curve, the compression of the two vertebrae we got here, they make this bulge that is the hernia, so you can clearly see that there is a hernia right here, and it's an important one, so important that is applying a pressure on the spinal cord, e questa sta addirittura, vedi, spingendo la componente midollare che è qua dietro. Questa è la dura madre che la va a comprimere, quindi compression here on the dura mater and is going to hit the spinal cord right here. Questo che vedete qui, quando vedi che questi sono un pochino più scuri come grigio e questi sono più chiari, fa capire che qui abbiamo tanta acqua, perché vedi il liquido come appare chiaro, quindi questo è bello acquoso. Qua invece già si comincia a perdere un po' di acqua, quindi si sta disidratando il disco. Perché? Perché proprio qua c'è un forte carico che alla fine ha collassato qua a livello biomeccanico. Dobbiamo levare il fulcro che c'è qua. So the treatment will be focused right here on the spot and we are going to unlock this area to release the pressure on the disc and release the pressure on the vertebra and the spinal cord. Questo è quello che faremo e non fa male, tranquilla. It's not painful, so no worries. There is an important view that I would like to show you. E lo vediamo invece in quest'altra immagine. Questa è interessantissima perché invece è una visione assiale che noi vediamo della vertebra, come se noi tagliassimo, no, il paziente dall'alto e lo vedessimo dall'alto. This is an actual view, so the other one was a lateral view. This is an upper view from above, and yes, here we have the hernia. Let me see if you have something else. Let me check. No, it's fine. So this is the vertebra. So there is a light gray. Abbiamo un grigio chiaro che sarebbe appunto l'osso. Poi salendo vedi che a volte diventa più scuro. Questo qui sarebbe il disco. When the image here, this circle gets a little more darker, means that we are on the disc. And then right here we got the disc and the hernia. So this is the hernia. And you can see there is the pressure and the compression right here. Questo qua, vedi, questo cerchio sarebbe il
il midollo, brava, e lo vedi che qui non è più un cerchio ma sembra più un fagiolino perché proprio qui viene compresso. So you can see here that we are changing the shape of the disc and we are deforming the spinal cord, so it's an important pressure. Queste sono le invece radici dei nervi che sono rispettate, so the root nerves are saved for the moment. Ok, so it's a pressure and a compression more on the spinal cord than on the root nerves. Ok, abbiamo delle immagini ottime. Did you get it, Alice? On camera? Because it's very interesting. So finally we can explain something watching the examinations. And now we are going to work. Allora. Bene. Questa è la parte che ti fa male. If I'm going to touch this spot, she's going to feel some pain. I'm gonna hurt a little here because here is the right spot. I would like to show you. It's right here. So that's the cervical. So that's the segment, and right in the middle here we got the spot. So if I push here, she feels pain, and I can feel something. Alice, try to touch here with your finger. Yeah, you see? Yeah. There is a bulge. That's the problem. So we feel the bone, the fulcrum, and the backside of the vertebra is right there with the pressure between. We will start right from here. Ok. Brava, lascia cadere la testa, abbandonatissima. Perfetto. Ok. No worries. Perfect. This is just the beginning. Tutto bene? È già soltanto l'inizio. It's a kind of warm up because it's just the surface. So I have to go much deeper inside and reach the right spot. Vediamo tutto il resto con calma. Bravissima, questa è la curva di compenso, just a compensation curve, and relax, ok? Perfect. And now we're going to go a little more upward. Benissimo, fai fare tutto a me, eh? Lascia cadere la testa, abbandonatissima, brava, come se stessi dormendo, non ti preoccupare, perfetto, vado io, brava, rilassata, fatto. Morbida, bravissima. Okay. Yes, it looks a little tough to watch just because I'm going much deeper. So it's the same that the vertebra touches and the disc touches the spinal cord. We are working in the little space between the vertebra, the disc, and the spinal cord. Now let me check the rest. Ok, almost done. Relax, brava, lascia cadere la testa, bravissima, perfetto. Ok. Yes, wonderful. Now let's wait. Ok. Hold on. Ci siamo? Ancora non è finita, manca l'ultimo e poi finalmente possiamo passare sdraiate. Ah, oh mio Dio. Come va? Forte un po', Un pochino pochino rispetto forte. all'altra volta. Sì. I already treated her 2 years ago for a severe accident, and probably this was the consequence of that accident. Ci siamo? Però mi sento più leggera Già? Sì. Va bene, Cioè, ma sì. è lunga ancora. Ferma che partiamo ancora da seduti perché devo fare l'ultimo controllo, sì. Prima di sdraiarci dobbiamo ancora fare una cosina più brava. Sei rilassata, ferma lì, perché adesso facciamo l'ultimo approccio qui. Bravissima. Andiamo. Brava, abbandona tutto. Ok. Brava, più rilassata che puoi, non ti preoccupare, abbandona la testa più che puoi, bravissima, ci arrivo io, tranquilla, abbandona. Brava, morbida. Ok, ci siamo. Brava, ferma così. Aspetta un pochino. Ok, devo fare un'altra cosa da sdraiata, esattamente qua. E Alice, show this spot, because I will approach right here now, so remember, it's right here, ok? You can see it. Prendo la testa, vai, scendi giù, scendi. Ok, ci siamo, fermi, facciamo un piccolo check anche per un'eventuale scoliosi che non c'è. Perfetto, una bellissima colonna. Use spine, no scoliosis. Little bump there, but it's... Ok, ci mettiamo la pancia su questa bellissima e andiamo. Tranquilla. Vediamo pure qui, stai comodo, bravo, giù io, perfetto. Adesso vieni un pochino più su, lascia fare a me,
and there's just a little spot left that is here on the left. So let me check. I will approach right here. Brava, tu rilassati, comoda, comoda, più rilassata che puoi. Bravissima, abbandona, abbandona, ci arrivo io, brava. Perfetto, abbandona, abbandona, bravissima, rilassa, ottimo, perfetto, ferma lì, brava. Non ho più morbida, brava, non hai paura. Ancora ci siamo quasi, rilassa, abbandona, abbandona, abbandona. Ok, tutto bene? Un pochino forte, Sì. Bene, adesso vediamo perché ci siamo. Ok, un altro piccolo controllo, tutto bene? Ci sei? Sì. Con calma, Vado? Sì. Pronti? Non ti preoccupare, è normale, è un pochino più forte del solito. Brava, rilassa tutto, morbida morbida. Ok. Stiamo andando molto bene. Resisti un pochino. Ancora un pochino. L'ultima. Ok. Sì, ci siamo. Gira la testa di qua con calma. Brava. Resisti ancora un secondo. Ancora un secondo. Ancora un secondo. Oh, we got it. Finally. Wow. Was hard. Yeah, ce l'abbiamo fatta. Ma fatica, Oddio, per me. Per me, psicologico. Per me è fisica. It's a psychological effort for her, but physical effort for me. I could say that I just made all these approaches and techniques just to prepare this technique, the final technique, because I really settled the position of the vertebra with all these adjustments. And finally now I can approach her with a real tough technique and in the correction. Ci siamo, quindi vediamo un attimino come gestire la cosa. Tu puoi sollevare la testa, brava, sì, lasciati cadere. Ti rilassi completamente, tutto ok? Sì, sì. Brava. Allora, comoda, comoda, ti rilassi del tutto, lascia fare tutto a me, brava, ok, bravissima, comoda, comoda. Ci siamo. Prenditi un secondino, sì, lo so, questo è un pochino più forte da ricevere. Diciamo che in video l'ho sempre visto fare, ma non sapevo esattamente Cosa fosse. comportarsi. Adesso lo sai, dici che cos'è? In realtà è molto rilassante. Sì? Oh, buono. Sì, questa è la cosa che mi spaventava meno. Sì, she was very scared about the technique, but it's very relaxing. Yeah. Good. Ma è rilassante perché abbiamo fatto tutto quel processo prima. Probabilmente. Se avessimo approcciato prima con questo avresti visto tutto altro. Invece abbiamo fatto un lavoro specifico e finalmente mancava soltanto questo. Quindi è un lavoro molto pulito. I used to approach the patients using this technique just at the end of the treatment, not at the beginning. Because at the beginning it would be a very global approach and I couldn't be specific on the spot. I just use this technique when almost nothing left, so I can be very specific on the vertebra. In this case, I left just this one there, so that was a very specific thing. I will check something else, so vai un pochino più giù, brava, e ci siamo. Questo è soltanto un controllo per controllare che appunto non ci sia niente. Ferma lì, Brava, abbandona tutto. Sì, perfetto. There is no tension. And everything is fine. So I will aim a little more downward now. Relax. Okay. Yes. Ci sei? Differente secondo me, Sì. Più facile. Meno rumorosa. Esatto. Abbiamo soltanto preso gli ultimi dettagli. Adesso ci siamo. Adesso siamo sicuri che tutto è a posto. Solleva la testa, ti riposi un pochettino. I guess some news just to recover a little after this approach. And we're going to see all the sensation together, so hair feedback after the treatment.
Con calma, tra poco ti metterai seduta, se non gira la testa, facciamo un'ultima piccola tecnica e poi mi dici invece appunto come ti senti e come va tutto quanto. Sia la parte bassa sia la parte ovviamente alta che era quella che ci interessava di più. Solo un piccolo check un attimino, che poi col fisioterapista fai un approccio che riguarda le piriforme. Ok. Infatti dove tira? Indica col dito. Esatto. Okay. So with my physiotherapist team will approach the piriformis muscle with just a little warm up, a little approach just to check so if you don't know. Yes, when we start to feel the pain, we have to change the position of the hip, so more flush, and then I will approach the rotation. Esatto. Infatti, in questo caso non do fastidio ai denti, perché la pressione sul e la circolazione diretta può comprimere la parte finale, che assolutamente non deve avvenire. Piccola modifica e risolviamo il problema. Benissimo. Vedete che ci siamo. Ok. E siamo pronti. Sì, ci siamo assolutamente. So we improve a lot. So the maximum individual motion is not doing this kind of rotation. So ci siamo. Sì. È andata. Tutto bene? Sei contenta? Sì, sono contenta. Niente dolore, sono viva. Fatto. Ok. Domande che di solito vengono fatte sono dopo quanto devo rifare questo trattamento? Ce lo facciamo dopo 3 anni. Quindi tra 6 mesi lo rifacciamo. Perché dopo 6 mesi si tende a ricarica le strutture e vengono rivolte più l'azienda. So I will see after 6 months. It means twice a year, more enough. Because after a long time we start to overload all the structures and to be very good to release once again all the joints. Questo è tutto. Senti, tu so che ci segui su YouTube, allora sai che facciamo il nostro saluto. E ti rimani così? Questo sta sempre a fine, devi guardare i video. Allora, 3, 2, 1. Bye, thanks for watching.